Vicenda FAS, fasi preliminari in vista del processo. In mattinata in tribunale a Vicenza si è tenuta l'udienza preliminare, chiesto dagli avvocati difensori non luogo a procedere nei confronti della società Mitsubishi Corporation, alcuni manager miteni e il fallimento. Nella prossima udienza sarà la volta dei difensori degli imputati della lussemburghese ICG e degli altri imputati. Il giudice, Roberto Venditti, ha già annunciato di voler chiudere rapidamente la fase entro il 26 aprile. Avvelenamento di acqua e disastro aggravato all'inquinamento ambientale sono le gravi accuse a cui sono chiamati a rispondere gli imputati. Per i reati commessi dal 2013 al 2018, la Procura di Vicenza ha fatto propri i rilievi avanzati dalle società idriche, tutte costituitesi parte civile, riconoscendo agli imputati la responsabilità della continuazione del reato. A marzo, ricordiamo, c'era stata la riunificazione dei due procedimenti, disastro ambientale e bancarotta fraudolenta, 15 soggetti sul banco degli imputati, una trentina le parti civili, tra cui la Regione Veneto.